La cronaca degli scorsi giorni ci fotografa, ci mostra un settore agricolo in mobilitazione. Abbiamo visto gli agricoltori in piazza a Bruxelles, li abbiamo visti al valico del Brennero e siamo venuti negli uffici regionali in via Torino a Mestre per parlarne insieme al neo assessore all'agricoltura della Regione Veneto. Diamo il benvenuto a Giuseppe Pan. Buongiorno assessore. Buongiorno a voi. Allora, abbiamo visto quindi un settore agricolo che dimostra insomma la propria difficoltà, in particolare il settore del latte e il settore della zootecnia. Ecco, qual è il suo pensiero di fronte appunto alle immagini che abbiamo visto negli scorsi giorni? È chiaro che le immagini che ci siamo visti e che abbiamo visto a Bruxelles e al Brennero dichiarano la sconfitta del sistema europeo sull'agricoltura, dove la liberalizzazione dei prezzi e dei prodotti nelle nostre categorie agricole sta comportando naturalmente una grande difficoltà dei nostri produttori. È chiaro che qui si sono innescate tante situazioni anche del passato, che vengono dai mali anche del passato, e qui i nodi stanno arrivando al pettine. Ci sono delle categorie economiche importanti, noi il nostro Veneto in particolare sia nella produzione del latte sia delle carni. Ricordo che solo della carne siamo il 40% della produzione nazionale. Si sta rilevando che non c'è più una sostenibilità economica per tante delle nostre aziende, perché i prezzi dei prodotti naturalmente in forte calo alla produzione sono al di sotto dei prezzi di produzione sia del latte che della carne, quindi è chiaro che quando si lavora in perdita continua, le aziende quanto possono resistere. È come se un imprenditore, un commerciante, tanto per spiegare al grande pubblico, vendesse il proprio prodotto sotto un 10, 15, 20% del prezzo di produzione. Quindi non essendoci un piccolo guadagno, un'azienda economicamente non si sostiene, quindi è destinata a morire. Quindi insomma non ci dobbiamo stupire, assessore, se i dati Istat ci dicono che gli occupati in agricoltura stanno calando sempre di più. In Veneto qual è la situazione? Sì, in Veneto la situazione è un po' questa, c'è una ristrutturazione in corso e quindi solo nell'ultimo decennio solo nel reparto latte hanno chiuso il 90% io penso delle imprese, anche a livello familiare, le piccole, le micro e medie imprese legate a questo settore per appunto quei problemi che ci sono stati, in particolare anche legati poi soprattutto nel latte al discorso anche delle quote, quindi quello che va. Quindi adesso siamo nel libero mercato, non c'è più la sostenibilità di queste imprese, ma si stanno strutturando delle grosse imprese, comunque c'è stato un calo degli addetti naturalmente delle imprese, anche importanti, però abbiamo un aumento dei dipendenti, un 18% in più di dipendenti, cosa significa che le imprese che stanno sopravvivendo sono imprese grandi e quindi che hanno anche degli effetti di scala costo-guadagno, ricavo, e quindi sono in aumento i dipendenti, soprattutto donne, Le quote rosa in le agricoltura. quote rosa sono più 18% e un più 4% di maschi, quindi proprio c'è un avvicinamento soprattutto delle quote rosa all'agricoltura. Per quali effetti in particolare? Naturalmente in settori che chiaramente sono settori tipici, quindi florovivaismo o l'ortofrutticolo, ma anche il settore del vino, quindi c'è un grande interesse che fortunatamente su questi settori, soprattutto quello del vino, possiamo ancora dir bene la nostra. Assolutamente sì, infatti insomma tra i settori agricoli forse il vino è quello che ancora, esatto, ci dà delle grosse soddisfazioni per fortuna, ma questo insomma ne parleremo tra poco. Assessore, un altro comparto in difficoltà è quello del riso, a causa di importazioni di riso dal sud-est asiatico. Sì, noi abbiamo delle grandi eccellenze nel riso veneto, nel veronese, ma naturalmente in particolare, e quindi è chiaro che la scelta anche politica, non si capisce, di questo governo di aprire i nostri mercati con comunque dei contratti con l'Indonesia, mi sembra, Vietnam, Cambogia, ecco, in particolare possa essere solo che deleterio, cioè noi andiamo verso
e io sono convinto che difendere i nostri prodotti, i nostri produttori sia la prima cosa, troviamo un governo che d'altro canto va a svendere, mettiamo così, queste nostre produzioni importando queste dall'Asia. Per carità, saranno bravi produttori di riso anche loro, ma è meglio comunque sempre acquistare il nostro riso. Quindi, Assessore, però abbiamo due tipi di riso in Veneto che hanno la DOP, il riconoscimento della denominazione, però questo quindi non basta per difenderci da produzioni estere? Eh no, perché guardi, il libero mercato, la comunità europea ha aperto i propri confini, quindi vediamo i mali da una parte per tante situazioni, ma i mali ci sono anche in questi prodotti che entrano senza dazi o senza controlli a volte nei nostri porti e quindi vanno nell'agroindustria a alimentare comunque delle filiere che potrebbero essere invece alimentate dai nostri prodotti e soprattutto i DOP. E quindi io dico sempre ai cittadini veneti in particolare, quando vanno a acquistare al mercato guardate bene sulle etichettature dei formaggi, delle nostre DOC, le nostre DOP, in particolare del riso, e acquistate, anche se costano qualcosa di più, prodotti che sono fatti qui, che sono certificati, che sono comunque controllati, quindi date ai vostri bimbi da mangiare, cari signore, prodotti che sono sicuramente di alta qualità e che non si sa mai da dove invece gli altri arrivino. Grazie. Soprattutto. Grazie a Giuseppe Pan, Assessore all'Agricoltura della Regione Veneto. Si chiude qui questa nostra chiacchierata, grazie del tempo che ci ha dedicato, e qui da Mestre e dagli uffici regionali è tutto, e diamo la linea allo studio.